Benvenuti a questo nuovo video, se sei qui per fare un nuovissimo prank Sì sì, a Francesco dove insulta il Napoli e insulta pure lui Prank divertissimo, mi vendito Ma quindi in Napoli quest'anno mi c'era lo scudetto Sì, lo vincerà secondo me Non penso, secondo me è trocce di Serie B, però vabbè Infatti ho detto, no, io penso che lo vincerà e giocherà bene le partite E se gioca sempre di merda il Napoli Perché è il modo che ha giocato, hanno fatto un gol contro la Juve Ehm, sì Se giocavano male manco un gol facevano, li vedevano 0-0 Eh, infatti Vabbè, mo vediamo contro la Sallentitana, dobbiamo vedere i problemi Eh sì, intanto perdete Se perdiamo tutti i Sallentitani, Varni e Cassi Oh, che qua sono i nostri fratelli, oi? Ah, ok Vabbè, io la Sallentitana l'offenderei perché mi dà fastidio massi Bari, Milan, no Non si dà Ah, che schifo il Napoli, cioè, fai tu che vai dietro dietro al Napoli Cioè, bro, cambia squadra, senti a me Quale devo cambiare? La squadra, diventa milanista, o per Varese Ma, eh sì, bro, ma dopo tutto che ho diventato Napoli, ho messo gli stati in Napoli, bro, dai Ah, sì Eh, tutti quanti mi chiedono per un tifoso fake del Napoletano Ma a me non c'è problema, posso voler cambiare, ma il problema è che se quelli uno si chiede Ma quello non ti fa fa Napoli Capri? Perciò Ah, sì Ah, sì Bro, ma, cioè Ma io ti spacco oggi a giocare, tu sei scarso Tu? Io? Sì Ok, ciao Oh, bro, non scherzo Madonna E mi sono vendicato Ma come l'hai detto, se è brava vero Mi facciamo che è uno scherzo Ma anche da come le dico, vabbè Eh, ragazzi, avete visto? Mi sono vendicato E si vendica, e si vendica, e si vendica Mamma mia, bro, mi ero proprio smutato A posto, a posto Eh, già Bro, va Beh, ragazzi, lasciate like, questo video esce Dopo domani, mi raccomando, ragazzi, bella Ciao, ragazzi